Cari amici della Tenda TV, rieccoci qui da Piazza Flaminio per cominciare questo viaggio che ci porterà a conoscere gli eventi legati a Sant'Augusta. Come di consueto, il Comitato Festeggiamenti di Sant'Augusta, con il patrocinio e la viva collaborazione del Comune di Vittorio Veneto, dà seguito anche quest'anno ai festeggiamenti dedicati alla Santa Patrona. Oltre agli appuntamenti religiosi che avrete modo comunque di conoscere attraverso il sito di Sant'Augusta, www.santaugusta.org, e su quelli che sono i siti ufficiali della diocesi, ci sono tutti quegli eventi che come sempre raccolgono momenti che vanno dalla musica alla cultura al gioco per i bambini in un contesto come quello del centro storico di Serravalle. Come di consueto a Sant'Augusta ci saranno diversi luoghi che saranno il punto di incontro di chi vorrà venire a festeggiare Sant'Augusta. Come di consueto avremo Piazza Flaminio, Piazza Vecellio e Piazza Minucci, oltre ad essere coinvolti in questo caso il Museo del Cenedese e Palazzo Todesco, in una kermesse che, come dicevamo, porterà assieme musica, cultura e spazio ai più piccoli, spazio ai bambini. Infatti partiamo con domenica 17 agosto da partire dalle ore 18 ci sarà lo storico oramai celebre mercatino dei bambini qui in Piazza Flaminio. Mentre sempre lo stesso giorno, vale a dire domenica 17, a partire dalle ore 19 ci sarà un DJ set in quelle di Piazza Vecellio, dove sono collocati gli street food che oramai fanno da corollario alle numerevoli e importanti attività serravallesi. Poi in Piazza Flaminio tornerà un momento particolare con musica classica, pop, rock, con un ensemble Palladio che ci porterà attraverso la musica d'archi a vivere la musica nelle sue sfaccettature dal barocco fino al rock pop. Poi alle ore 21, sempre in Piazza Minucci, dove solitamente si svolgono i concerti, quelli più importanti delle varie serate, ci sarà Rumba de Bodas che ci accompagnerà nella serata. Inoltre quest'anno, proprio nella giornata di domenica 17, a partire dalle ore 18 fino alle 22, sarà possibile nei diversi locali di Serravalle partecipare all'iniziativa Mangiafuochi, che sono cicchetti in centro storico. Ci sarà l'opportunità di, degustando i prodotti che verranno proposti dai vari locali, di ricevere un coupon che poi darà l'opportunità nelle giornate successive di partecipare alle estrazione di, diciamo pure, anche se è una sorpresa, un'opera d'arte, un premio particolare. Quindi invitiamo i visitatori a partecipare a questa particolare iniziativa e a vivere la sorpresa che a partire dal giorno 22 di agosto, a conclusione di festeggiamenti di Sant'Augusta, sarà assegnato questo particolare premio di grande qualità e sicuramente che farà molto piacere. E passiamo a lunedì 18 di agosto. Cominceremo con un evento particolare costruito in collaborazione con il Comune di Vittorio Veneto. Si tratta del libro di comunità, un libro che di fatto è stato adottato dalla biblioteca civica del Comune di Vittorio Veneto e che verrà presentato in una lettura un po' particolare. Il libro in questione si tratta Nome di battaglia Nero. Successivamente, a partire dalle ore 18, sempre in Piazza Flaminio, che è un po' il luogo dedicato ai bambini, ci saranno delle letture proprio per i più piccoli. Poi ricordiamo che alle ore 18 al Museo del Cenedese ci sarà la presentazione di Vini dei Monasteri, che è un tomo realizzato dall'editore Kellerman, che sarà presentato per conoscere un po' quelli che sono queste particolarità dei vini prodotti all'interno dei monasteri. Poi in Piazza Vecellio comincerà la serata aperitivo con della musica con il gruppo Borgovilla. Poi, sempre a partire dalle ore 21, Piazza Minucci si accenderà con Rob Daz e Alberto Visentin, mentre in Piazza Flaminio ci sarà sempre un concerto a tema a partire dalle ore 21. E siamo al momento di martedì, sempre a Palazzo Todesco, la seconda puntata del libro di comunità Nome di battaglia Nero,
continuerà questo viaggio a conoscere da vicino questo particolare libro che è stato adottato dal Comune di Vittorio Veneto all'interno di questo progetto del libro di comunità. Sempre alle ore 18, di nuovo spazio per i bambini con delle letture dedicate ai più piccoli, mentre a partire dalle ore 18 al Museo del Cenedese ci sarà la presentazione del libro La grande guida dei castelli delle Venezie, edito da Dario De Bastiani editore. A seguire poi un altro appuntamento sempre in Piazza Vecellio con musica a partire dalle ore 19 con Aterego e Piazza Minucci sulle note dell'anima, un trio pianoforte, violino e violoncello, mentre in Piazza Flaminio tornerà anche qui un altro spettacolo musicale a partire dalle ore 21. E siamo a mercoledì 20 con un altro appuntamento sempre in Piazza Flaminio a partire dalle ore 18. Tornano i burattini con uno spettacolo Storie di lupi, appuntamento naturalmente dedicato ai bambini, a cui farà seguito sempre in Piazza Vecellio il solito appuntamento con l'ora dell'aperitivo a partire dalle ore 19 con Round Midnight, che è un gruppo che ci terrà compagnia per accompagnarci successivamente a partire dalle ore 21 con Minimal Klezmer, che sarà un appuntamento dedicato alla musica, al sound della musica popolare, e in contemporanea poi da Piazza Minucci ci sarà il momento dedicato a un grande concerto con i The Replay. E siamo giunti al 21 di agosto, giornata clou con tutta una serie di appuntamenti. In Piazza Vecellio alle ore 19 ci saranno i Sappada, poi ci sarà il ritorno di un grande altro evento, l'Anguria Party, con la parata della Santa che vedremo a partire dalle ore 21 in Piazza Flaminio, e poi come d'abitudine vedremo collocarsi all'interno del centro storico, e poi Piazza Minucci a partire dalle ore 21 con lo spettacolo di Melly de Moody's. Questo naturalmente a portarci in quello che sarà il grande evento della serata. Ricordiamo durante questo periodo sarà attivo il Luna Park con le giostre che oramai fanno da corollario attorno a quelli che sono i festeggiamenti di Sant'Augusta. E allo scoccare della mezzanotte, come oramai tradizione, non potevano mancare, tornano i famosi fuochi di Sant'Augusta, e chiamiamoli come vanno chiamati nel nostro dialetto vittoriese, non spettacolo pirotecnico, perché sono i fuochi di Sant'Augusta, oramai uno spettacolo che ci viene invidiato, possiamo dirlo, da tutto il Veneto per la sua maestosità, perché oramai un evento che fa parte della lunga tradizione, oltre 30 minuti di spettacolo, che anno dopo anno ci tiene incollati con lo sguardo al cielo a partire dalla mezzanotte. Uno spettacolo che chiaramente conclude quelli che sono i festeggiamenti della Santa, i festeggiamenti come possiamo dire di carattere ludico, di carattere ricreativo, ma ricordiamo che accanto a questo ci sono tutti gli altri eventi religiosi che portano sia su al santuario ma anche qui al Duomo di Serravalle, portano i fedeli per ricordare questo evento che, ricordiamo, è sì un evento di carattere culturale e storico, ma è anche e soprattutto un evento di carattere religioso a cui siamo molto legati, e non dobbiamo mai dimenticare queste nostre radici legate proprio a Sant'Augusta. E con questo abbiamo tutto il programma di questa lunga settimana che ci terrà compagnia, lo ricordiamo, 17-21 di agosto, che ci terrà compagnia qui a Serravalle. Quindi il nostro invito è essere presenti, a vivere con noi questa lunga settimana di grandi eventi che sicuramente porterà tantissime persone qui a Serravalle, come lo è sempre stato. A questo punto è anche giusto fare un ringraziamento fin da ora a tutti coloro i quali hanno collaborato e stanno collaborando per la buona riuscita dell'evento, in particolare tutti i collaboratori del Comitato Festeggiamenti di Sant'Augusta, che a vario titolo si sono impegnati in questi giorni, si stanno impegnando in questi mesi nel mettere in piedi questa macchina organizzativa. Non da ultimo, lo ricordiamo, anche la predisposizione di quello che è tutto il campo fuochi dove vengono lanciati i fuochi di Sant'Augusta, che richiedono anno dopo anno
una importante collaborazione, e in questo ringraziamo anche in modo particolare anche la famiglia Bottoli, che dà l'opportunità al comitato di poter utilizzare il campo fuochi per realizzare anno dopo anno il grandissimo spettacolo pirotecnico. Un grazie lo vogliamo dire al Comune di Vittorio Veneto, vicino alla realizzazione di questo evento, che si è reso partecipe anno dopo anno, dando una mano importante al Comitato Festeggiamenti di Sant'Augusta nel portare avanti questi temi. E un grazie lo vogliamo anche dire a tutti gli sponsor che sono vicini a questa iniziativa, e lo diciamo anche ai serravallesi, che magari in questo periodo vivono un po' di disagio per quanto riguarda la viabilità e per quanto riguarda l'organizzazione di questo evento, ma comunque è un appuntamento che riempie il cuore, perché ci porta a quella che è la lunga tradizione di cui noi siamo portatori e che è giusto portare avanti. Quindi un grazie ancora a tutti coloro i quali vorranno festeggiare con noi, un grazie particolare alla Tenda TV, sempre vicina e sensibile a portare avanti questo evento, a renderlo ancora più pubblico, e quindi vi aspettiamo qui in piazza o nei vari punti dove potrete gustarvi tutti i particolari di questi festeggiamenti di Sant'Augusta. Grazie e naturalmente buona Sant'Augusta a tutti.